Ehi cimala cricolo, sei pronto? Sì Che cosa vedi? Il traguardo, signore Hai parocchi, parocchi a sinistra, parocchi a destra Cosa c'è alla tua sinistra? Niente, signore Cosa c'è alla tua destra? Niente, signore Che cosa hai davanti? Il traguardo, signore Chi attraverserà per primo il traguardo? Io! Chi? Io! Sì! Io! Corretta, qua da ne sei venuta Qua sei venuta Alessandra Non male Che ne pensi? Ma tu sei dentro che fa guai E' più importante quello che pensi Sono pronta a gareggiare Mi devo sviluppare Chi è arrivato? Chi è arrivato? Cos'hai portato? Ehi E tu dove vai? E tu dove vai? Non pensare ai piotti intorno a te Ci siete solo tu E la strada è in demanda A proposito della strada Sta dentro le imparcazioni Casi, bucche, cose di questo genere Capito? Bene Che fai? Che cosa amore? Che vuoi? Che c'è amore? E chi c'è amore? Che c'è amore? Che c'è amore? Che c'è amore? Che c'è amore? Grazie.